Mi sono preparata con i cinque fogli, però a causa della voce magari, non so, magari leggo solo una poesia giusto per trasmettere il nostro stato d'animo. Pensavi che io mi lavassi con le lacrime, cadessi in ginocchio davanti a te, discendente dell'orda infame. Non sono per tuoi denti io, Ucraina, sono una nazione, sono una forza, sono un popolo, sono una luce che non si spegnerà mai, sono la verità senza ricompense marci. Sono il vero amore che non muore, pensavi fossi un ruscello senza acqua, invece io sono un fiume veloce e profondo. Sto diventando più forte ogni giorno e tu cadi sempre più in basso nell'abisso. Questa poesia ha scritto Elena Svitlecka che è l'attrice teatrale proprio nei primi giorni che iniziò il conflitto a larga scala.